Sì, c'è scritto Rifugio di Gasperi, un'ora e trenta, sentiero 201, club piccolo un'ora, passo Elbeo nel trento. Ok, lo faccio vedere dopo, ma è di qua allora? È di qua! Andiamo! Siamo sul sentiero 201 che porta su al Rifugio di Gasperi, in mezzo al bosco, e dietro di me, Polpetta! Rifugio, sentiero 201 sempre, passo in mezzo al bosco. Siamo sul sentiero degli Sbilet, sono dei folletti che amano giocare e nascondersi, ma noi ne abbiamo già trovato uno, vedete vederlo? Sembra più una scimmia, una scimmia alcolizzata. Ta-da! È che carino! Vediamo se ne troviamo degli altri, oh guarda, un baggigio! No, lui non fa parte del sentiero lesbile. Rifugio di Gasperi, 45 minuti da qua. Questa è quella che può ingannare nell'essere l'Arnica. Rifugio di Gasperi, c'è scritto lì, mezz'ora, sempre a destra, sentiero 201. Coda rule! Forse era una vecchia casermetta, Rifugio di Gasperi, noi lo prendiamo di là, dove c'è la chiesetta. Passiamo davanti, sempre bello questo rifugietto qua, spettacolare. Questa sarà la nostra tappa, dopo ci fermiamo qua. Guarda se vuoi colorare. figata, sì! E ora però andiamo su, qui dove c'è la chiesetta. Ah, un po' d'arietta. Ogni tanto... Ciao Polpetta! Un bigolino d'aria, soft aria. Ogni tanto un po' d'arietta, ragazzi. Sotto le pareti dei club, questi? Siamo sotto le pareti dei club qua, eh? Sotto le parete, sopra Rifugio di Gasperi. Guardate che spettacolo. Dall'altra parte c'è Saffada. Dall'altra parte di là, vero? Di là. Sì, perfetto. Qui la tabella che indica Forca dell'Alpino a destra, noi andiamo a sinistra verso Club Piccolo e Creta Livia. Risalita faticosa. Unesile traccia. Molto molto sottile. indicata con alcuni ometti. Dove sono i camosci osano? Dove sono i camosci osano? E oggi è ritornata anche la gazzella delle volamiti. La gazzella delle volamiti. Polpetta on the sauce. Polpetta on the sauce. Forte. Grande panorama. Fassoso. Alla ricerca dei bollini. Entrati nel canale troviamo bollini rossi e una freccia che ci indica di risalire questi masi. Belli. Pieno di bollini. Polpetta. Alla carica. Polpetta on the sauce. Oggi per rocette. Oggi per rocette. Oggi per rocette. Sassi. Oggi per rocette. Rocette magi. Pieno di bollini? Pieno di bollini? Sei che in bilancia? Oggi. Un po' di bollini? Potremmo te pare, ti resta. Fimba lei lì. Puoi che lei da un'attima che si vende la bambra. Furi! Allaia mi ch그�là nella scuola. Un po' di bollini. Un po' di bollini. Il bollina. Non con la propria della fiaccia. Un po' di bollini. Cannellini senza gente, te l'ho lanciato io Ahia, faccio, faccio mi Sì sì Vado Crocione E anche oggi ragazzi siamo qua solo per il panorama Forse si vede la torre sapata e basta basta Non si vede più niente Però bravissima Grazie per questa bella idea Che si chiama Club del Creton Grande Bellissimo Bellissimo Crocione E il panorama Ora che siamo arrivati su Quali sono le cose più importanti? Ora che siamo arrivati su Sani e salvi Dove era tecnicamente tutto facile no? Tutto secondo più Una bella cippa Serve comunque la corcia al premio Salame di vetta Salame di vetta e tagliere Benissimo Questa cima la fanno in quattro all'anno In quattro l'anno Allora due stavano già scendendo Due siamo noi E basta Ieri cinque ha fatto record Basta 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 Troppa gente quest'anno Troppa gente Cinque Cinque nel giro di due giorni Il Creton del Club Grande Fatta ragazzi Ora stiamo scendendo Sulla traccia di salita Con quattro occhi Perché tutto marcio Va che viva? Va Bravissima Abbiamo fatto una calata Adesso arriviamo là Dal cordone Facciamo un'altra Fino al sasso Supereroe Polpez Grande Siamo scesi O che canalone Con un paio di calatine Forse le facciamo un'altra qua Puoi dire due parole Qui c'è il sasso Che inizialmente C'è la scritta appunto Posso dirne tre Che porta al club grande Dimmi Sì E' tutto marcio E' tutto marcio Sono tre Sì dai Ci sta Ci sta E' consigliato comunque Portarsi via una corda Un spezzancino Sì Ne bastano 30 metri Ma no Non ascoltate le relazioni Che dicono Che non serve C'è come la cosa E' tutto marcio Si sgretola Portatevi la corda E anche il set Per fare le doppie Può servire Dai Siamo ritornati al rifugio Questa vecchia setta Tieni Le gasperi Tieni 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 Tira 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 Vabbè Il bel zizio Non ce la fa Botta finale Ha vinto Rifugio Rifugio Dei gasperi Dei gasperi No un sasso 1974 Un sasso per un sorriso Passo di discesa Colpez Direzione macchina Il bel da Il bel dell' plot Un mains Le per Il bel Il bel Il bel Ilicia Il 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 Il